ogni giorno è un nuovo giorno tutto da inventare tutto da vivere tutto da godere l'alba lo posa sul palcoscenico della tua vita e se ne va il nuovo giorno è tuo ti appartiene nessuno te lo può portare via puoi farne ciò che vuoi puoi farne un capolavoro o un fiasco perché sei tu il soggettista perché sei tu il regista perché sei tu il protagonista la vita è fatta di tanti nuovi giorni tutti da inventare tutti da vivere tutti da godere alzati dalla poltrona di prima fila e sali sul palcoscenico della tua vita